Sono tornato indietro Fata dai esprimi un desiderio Tanti auguri Tanti auguri A te Tanti auguri A te Tanti auguri Fata 34 hai visto 34 No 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 il contrario Non è un altro indietro E se così ci teniamo anche il figlio E non ci fai Albertone No Non te lo faccio Fai la faccia da furbetto Guarda